garden grows. Fair is the lily of the valleys, clear is the water that flows from the pond. But my love is fairer than any. Una bellissima melodia pentatonica, interamente pentatonica. Abbiamo la versione irlandese, Red is the Rose, e abbiamo la versione scozzese, Loch Lomond. Si contendono qual è la versione più antica, la versione scozzese o la versione irlandese. Personalmente preferisco la versione irlandese come parole, però mia figlia, ad esempio, e linko il video alla fine di questo video, preferisce Loch Lomond, la versione scozzese. E, come dicevamo, è interamente pentatonica, quindi suonabile su una lira celtica pentatonica. Ricordiamo anzitutto come è accordata la lira. Allora abbiamo due note gravi, Do, Re, quindi abbiamo tre note centrali, Fa, Sol, La, Fa, Sol, La, e di nuovo nelle note acute si riproduce il Do, Re grave, quindi abbiamo di nuovo all'ottava sopra, Do, Re, quindi Do, Re, Fa, Sol, La, Do, Re. Il passaggio, diciamo, di base è quello di conoscere la melodia, e il modo migliore è eseguirla come avendo un plettro, quindi facendola in maniera monodica, immaginando o usando proprio un plettro. Il modo più semplice per studiare la melodia è proprio questo. Il passaggio successivo è aggiungere un accompagnamento. Naturalmente ci troviamo con uno strumento con 7 corde in scala pentatonica e quindi dobbiamo far diventare i suoi limiti le nostre virtù. Ecco che possiamo utilizzare il bordone come in molti canti antichi. Infatti l'intera melodia potrebbe essere accompagnata semplicemente suonando continuamente la nota Do, come capita ad esempio nella ghironda, nella zampogna, nella cornamusa, dove c'è questo suono continuo basso. Quindi l'intera melodia potrebbe essere accompagnata semplicemente dal suono più grave della lira. Come over the hill, my bonny Irish lass, come over the hill to your... Ecco qui, quando nella melodia andiamo al Re, sarebbe bello fare anche il Re basso, quindi quasi tutta la song è accompagnata dal Do grave, ma quando andiamo al Re, in presenza del Re, ecco che allora possiamo spostarci anche nel basso al Re, alla seconda corda. Red is the rose that in yonder garden grows, fair is the lily of the valleys, clear is the water that flows from the pond, but my love is fairer than any.
vediamo, il Re, diciamo la nota base che sale al secondo grado Re, c'è soltanto quando anche nella melodia abbiamo il Re. Questa è la base del nostro bordone. Come passaggio successivo, la melodia può essere sviluppata con 4 dita, pollice, indice, medio, anulare. Questo ci consente molta più libertà che usare con 4 dita. Pollice, indice, medio, anulare. Ci consente un legato molto migliore di usare il plettro. Ci sono diverse diteggiature. Io adesso inquadro la mano in modo che si possa vedere quella che ho scelto io, ma ci sono moltissime diteggiature. La cosa importante è usare l'intera mano. Osserviamo il bordone insieme alla melodia. Bene, questo diciamo è la versione più complessa. Ripetendo, primo livello, melodia singola solo con il pollice e l'indice, come avendo un plettro. Passaggio successivo, la consapevolezza del bordone. Come over the hills, my bonny Irish lass. Come over the hills to your town. Ecco che sto andando, ulteriore passaggio per chi è più abile e più esperto, utilizzare 4 dita e il bordone. Eccetera. Grazie. Alla prossima. And it don't mean a thing if you don't subscribe to me.